In 30 per un sogno da Scalea a Bagnara Calabra per il premio Mie Martini sono stati infatti ufficializzati i nomi dei circa 30 artisti che potranno sognare di partecipare alle fasi finali del prestigioso evento dedicato alla cantante calabrese scomparsa prematuramente nel 1995. Terminati pertanto gli incontri artistici della 19esima edizione, ospitati nell'ultimo fine settimana a Scalea dall'hotel Village Club Santa Caterina, si è arrivati ai nomi dei fortunati cantanti selezionati dalla commissione artistica composta tra gli altri dal musicista Mario Rosini e dal critico Andrea Di Renzo. Due le sezioni, nuove proposte per l'Europa e una voce per Mimì. Per la sezione una voce per Mimì nove fortunati tutti i calabresi Luisa Avolio, Alice Caracciolo, Giuseppe De Marco, Sara Lanfranca, Flavia Marasco, Giulia Mari Modaffari, Arianna Papaleo, Lucia Rosaniti e Vittoria Suraci. Nell'ultima fase della manifestazione ne saranno loro ad omaggiare i favolosi anni Sessanta della canzone italiana interpretando i più grandi successi del decennio. Anche nella sezione nuove proposte per l'Europa la Calabria è alla meglio con ben otto selezionati. Maria Alessandra Anania, Deborah Andreaggi, Damiano Gaffuri, Lucia Minniti, Rossella Risafi, Loro Teali Causi, Rosetta Montanare e Giuseppe Venturino. C'è poi la Campania con Gennaro Astarita, Rosa Chiodo, Veronica Sorrentino, Simone Bracciale, Anche la Basilicata può vantare una sua fortunata e Valentina Pinto, ancora Sud con Chiara Aceo e Martina Muci per la Puglia e Giulia Scaffi di Fonti per la Sicilia. Infine Luigi Fiore dalla Regione Lazio, la Ligure Chiara Lomuoio per arrivare al Piemonte con nomi pesce e alla Lombarda Claudia Nanci. Le nuove proposte dovranno presentare un brano inedito come spiegato dal patron della manifestazione Nini Romeo. Il brano inedito servirà per far conoscere al grande pubblico attraverso la radio ufficiale del premio Radio Medua questi brani. Da casa si potrà ascoltare, votare e poi da lì verranno fuori coloro che arriveranno al gran finale di Bagnara Calabra.